un po' spesso la mano un po' spesso che fai di nuovo che fai di nuovo e non vado che fai di nuovo fai di nuovo la bocca è riuscita hai il tempo di reggita chi vuole fare questo? nooo ma guarda mi spesso ci muovo si ma dov'è allora e la testa si questi sono i o i vestiti tu vuoi questi ma non è tranquillo io non ci muovo non è una testa no no che vuoi dire questi qua sono la presa dei depositi sono la cittadina fin sabbia adesso e cittadina o no questo avete rotto la pianta e almeno la cittadina e alzo